Eccolo, guarda, l'ho accesa io Gira la testa Ciao, sonno Devo dormire Devi dormire, dov'è la camera da letto? Di là Proviamoci, dai Dai Beh, io vado Ti amo Io ti ho sempre amato Io ti ho sempre amato Sempre Ti ho sempre amato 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 No, no, non andare via. Rita, ti prego, resta qui. Rita. Rita, ti prego, resta qui.